Io ti suonerei, io ti suonerei come un Charleston, io ti suonerei come un Charleston con una cassa nel tempo di sbagliare le volante e di rullate, io ti suonerei con due dita in piccolo tra le labbra arpeggiandoti semi bianchi, io ti suonerei tra il sole filtrato e ti urnerei quando crepa sui turni serali, ti suonerei sussurrandoti tonando il sombrozzo, soffriandoti jazz sul collo, ti suonerei legno, materasso, piastrelle e specchio, ti suonerei sbagliando per ricominciare da capo, sbaglierei un'altra volta per riprenderti note precedenti, ti suonerei progresso rock ignorando gli standard e ti suonerei nuova per pensieri assolutamente innovativi, io ti innoverei pensandoti suonata con la coscienza spancata, io ti sienerei per pelle e capelli, io ti specialmente fragile perché tu mi muri fuori, mia idea per caso e rullante, io ti, tu, mi.